Grazie a tutti. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego, nulla va più. Grazie. 20. Nero. Ultime puntate. Prego, nulla va più. Grazie. 16. Rosso. 20. Nero. Ultime puntate. Prego, nulla va più. Grazie. 25. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 15. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 16. Nero. Ultime puntate. Prego, nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 17. Nero. Ultime puntate. Prego, nulla va più. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 17. Nero. Ultime puntate. Prego, nulla va più. Grazie. 18. Nero. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 4. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 33. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 35. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 7. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 36. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 7. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Nulla va più. Grazie. 9. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 9. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 32. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 32. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 12. Rosso. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 12. Rosso. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 12. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 4. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 6. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 19. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 9. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 1. Rosso. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 16. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 10. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 13. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 13. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 19. Rosso. Grazie. 4. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. 15. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 15. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 21. Rosso. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Nulla va più. 4. Nero. 4. Nero. 4. Nero. 4. Nero. Hai vinto. 4. Nero. Hai vinto.